Un latte, per favore. Che cosa ci fai qui, signor? Hai perso il gommitolo di lana? Avete fatto arraviare il gatto? Non vi conviene far arraviare il gatto! Io proteggo gli innocenti. Sono il gatto con gli stivali. Fermo! Fa caldo qui? O sono io? Gatto con gli stivali? La leggenda narra di un antico tesoro. Nascosto per secoli. E sorvegliato dai giganti in un castello in cielo. Tanti fagioli. Chi troverà quel tesoro riceverà ricchezze. Al di là di ogni immaginazione. Fagli vedere le uova d'oro. No! Ti prego, mi hai fatto vedere abbastanza. Niente paura, ti proteggo io. Tu proteggi me. E chi proteggerà te? È vero che un gatto cade sempre sulle zampe? No! È una voce messa in giro dai cani! Temetemi, se ne avete il coraggio. Odio i gatti. Tua mamma la pensava diversamente. Gatto con gli stivali! La mia sete di avventura non si placherà mai! Andiamo!